Ciao e benvenuto su Broken News Ban. Iscriviti al canale cliccando sulla campana per non perdere i nuovi video. E non dimenticare di mettere mi piace, perché il miglior supporto per noi. Non avrei mai pensato di essere uno di quei ragazzi che condividono la storia della loro vita online, soprattutto non su una cosa del genere. Mai come qui? Perché? Onestamente, non voglio che nessun altro finisca nello stesso contorno pasticcio in cui sono finito. Io ho 35 anni e sono sposato con Emma da 10 anni. Un intro decennio con questa donna. Ci siamo conosciuti all'università. Sembra una vita fa. All'epoca era un'altra cosa. Una vera scintilla di energia. Poteva entrare in qualsiasi stanza e sembrava che l'intro posto si illuminasse solo. Perché c'era lei. Io ero solo il fortunato ragazzo che stava al suo fianco. Sorridendo come un idiota perché non potevo credere che una persona come lei mi guardasse. Le cose tra noi andavano bene, o almeno così pensavo. I nostri amici ci dicevano sempre che eravamo la coppia perfetta. Diavolo! Persino io mi sono bevuta quelle immagini per molto tempo. Avevamo quello che pensavo fosse un matrimonio solido. Combattute condivise qualche serata selvaggio fuori e qualche serata tranquilla a casa. E così che dovrebbe essere giusto? Si costruisce una vita insieme. Si fanno le cose per bene e si pensa di resistere perché si arrivati fin qui. Ma cavolo! Avrei dovuto vedere le crepe molto prima che si aprissero. Non è stato come se un giorno si fosse alzata e fosse cambiata. No more. Era più sottile di così. Guardando indietro ora, posso vedere i segnali che ho scelto di ignorare. Quei piccoli momenti in cui senti che qualcosa non va. Ma lo metti da parte, convincendoti che non è niente. Credo che una parte di me volesse ammetterlo. Voglio dire, siamo stati insieme per 10 anni. Non è una cosa che si butta via per capriccio. No more. La prima cosa che iniziò a non funzionare fu il suo orario di lavoro. Emma aveva sempre lavorato a lungo. Emma ultimamente tornava a casa più tardi del solito. Lei ci dava spiegazioni e lei mi dava le solite scuse. Oh, è solo un'altra riunione a tarda notte. Oppure io ed Evi stiamo lavorando a un progetto che sta andando per le lunghe. David. Questo non mi fa venire voglia di prendere a pugni un muro. Ma oleh poca non ci pensavo. Era solo un ragazzo con cui lei lavorava? O almeno così pensavo. All'inizio le ho creduto. Perché non avrei dovuto? Ma cominciò a succedere sempre più spesso. Tornava a casa tardi. A volte ben oltre la mezzanotte. Ed era distante. Come se la sua mente fosse altrove. Ovunque tranne che con me. Parlavamo a malapena e quando lo facevamo. Le conversazioni erano superficiali. Niente di sostanziale. Solo le solite stronzate del tipo come andata la giornata. E quando si trattava di intimità? Beh. Quella era praticamente inesistente. Era come se vivessimo come coinquilini? Non come una coppia sposata. Dormivamo nello stesso letto. Ma c'era un muro invisibile tra noi e non riuscivo a capire perché. Cominciai a riconsiderare me stessa. Forse ci stavo pensando troppo. Forse il lavoro la stava stressando. Forse non stavo facendo abbastanza.
Si può davvero impazzire con tutti I forze. Ma nel profondo sapevo c'è qualcosa non andava. Solo che non volevo ammetterlo. E poi arrivò il giorno in cui tutto cambiò. Era un pomeriggio normale? Niente di speciale. Stavo lavorando da casa, cercando di organizzare alcuni file sul nostro portatile condiviso. Ci usavamo entrambi per lavoro. Non stavo curiosando? Lo giuro. Non ci stavo nemmeno pensando. Ma mentre scorrevo alcune cartelli. Mi sono imbattuta in un email. El oggetto non era niente di sospetto. Solo qualche stronzata legata al lavoro. Ma qualcosa mi ha spinto ad aprirla. E quando il ho fatto è stato come un pugno allo stomaco. L'email era di David, il suo collega. Ma non si trattava di lavoro. Oh no. Era tutt'altro. Il contenuto era a dir poco esplicito. Romantico. Erto. Ma soprattutto sessuale. Il tipo di cose che non si scrivono a qualcuno a meno che non lo si stia scopando. Mi senti gelare il sangue mentre leggevo riga dopo riga alle su disgustose parole. Non era un semplice collega. Era l'uomo che mia moglie si scopava alle mie spalle. La cosa peggiore? Non cercava nemmeno di nasconderlo. Rimasi seduto per ore a fissare lo schermo. Con la mente che correva a mil. Sentivo la rabbia ribollire dentro di me. Ma c'era anche altro. Qualcosa di più scuro. Volevo farle del male. Volevo che provasse lo stesso dolore che stavo provando io in quel momento. Ma non potevo esplodere. Non ancora. Se volevo affrontarla. Avevo bisogno di qualcosa di più. Dovevo sapere da quanto tempo andava avanti questa storia. Quanto era profonda. Non potevo andarmi a gambelevata senza aver ricevuto nient'altro che un email. Così ho fatto quello che avrebbe fatto qualsiasi persona con il cervello pieno di sospetti. E il cuore pieno di tradimenti. Decisi di raccogliere prove. Volevo vedere tutto. Ogni chiamata. Ogni messaggio. Ogni piccolo sporco segreto. Volevo un quadro completo. Non solo un confronto a meta in cui el ipotese mentire per uscirne. Ho installato un software spia sul suo telefono e sulla sua posta elettronica. Non ne vado fiero. Ma a quel punto non mi importava. La fiducia era gia morta. Se aveva intenzione di tradirmi, ero dannatamente sicuro di conoscere ogni minimo dettaglio. Il programma mi permetteva di vedere tutto. Testi. Email. Telefonate. Tutto. Potevo anche ascoltare le sue conversazioni. Se volevo. Era come avere un posto in prima fila nell'incidente stradale che era il mio matrimonio. Da quel giorno ho vissuto una doppia vita. Mi comportavo normalmente con lei. Sorridevo. Ridevo. Facevo finta che tutto andasse bene. Mentre di nascosto controllavo lo spyware ogni volta che potevo. Guardavo in tempo reale I messaggi che inviava a David per organizzare il loro prossimo incontro. Potevo vedere I messaggi, le emoji virtuali, le allusioni sessuali. Era come vederla innamorarsi di un altro davanti ai miei occhi. E non potevo farci nulla. La parte peggiore dovevo fingere di non saperlo. Dovevo stare lì a tavola. Ed ascoltarla parlare della sua lunga giornata di lavoro, sapendo benissimo che era stata con lui.
Ogni parola ce usciva dalla sua bocca sembrava una bugia e mi faceva star male. Ma non avevo ancora finito. Questo era solo l'inizio. Non stavo condividendo questa storia per compassione. No more. La condivido perché so che ci sono uomini là fuori. Proprio come me, seduti sul loro divano. Completamente ignari, mentre le loro mogli sono là fuori a scopare con qualcun altro. Credetemi. Nemmeno io pensavo che sarebbe successo a me. Ma è successo. E se può succedere a me, può succedere a chiunque. Quando ho iniziato a monitorare il telefono di Emma, non ci è voluto molto perché la verità venisse a galla. Quello che ho scoperto non era solo un'avventura casuale o un errore recente. Ma una relazione in piena regola che andava avanti da oltre un anno. Un anno. Riesci a immaginarlo. 12 mesi di bugie. Inganni e tradimenti. Proprio sotto il mio naso. E la cosa peggiore? Erano incredibilmente bravi a coprire le loro tracce. Non si trattava di una cosa improvvisa. Avevano un sistema. Una macchina benogliata di segretezza. Grazie allo spyware. Ho scoperto che si incontravano negli hotel durante i cosiddetti viaggi di lavoro e conferenze. A volte volavano addirittura in città diverse solo per stare insieme. E come se non bastasse, avevano un conto bancario separato per finanziare le loro piccole avventure. Li guardavo mentre prenotavano voli. Camere d'albergo. Cine costose. Cose di cui Emma non mi aveva mai parlato. Non una sola parola. Il dolore per la scoperta di tutto questo è stato qualcosa che non riesco nemmeno a descrivere. È come se qualcuno avesse preso un coltello e me lo avesse conficcato nell'intestino. Ancora e ancora. E il fatto che la cosa andasse avanti da così tanto tempo è stato il vero colpo di grazia. Mi sentivo un idiota per non averlo capito prima. Ma per quanto volessi esplodere? Per quanto volessi affrontarla e distruggere il suo mondo? Non potevo. Non ancora. Avevamo due figlie? Lily e Sarah. Non meritavano di essere coinvolte nel fuoco incrociato di questo pasticcio. Dovevo essere intelligente. Avevo bisogno di tempo per decidere la mia prossima mossa. Ogni volta che guardavo Emma da allora, vedevo solo il suo tradimento. Cercava di comportarsi normalmente in casa. Come se nulla fosse. Ma io riuscivo a vedere attraverso di lei. Il senso di colpa stava praticamente traplando da lei e finalmente capi perché ultimamente era così fredda e distante. Ogni scusa che adduceva. Sono solo stressata da lavoro o sono esausta. Era una stronzata. Non era stressata da lavoro. Era stressata perché viveva una doppia vita e cercava di tenere la nascosta. Mi fu chiaro che David non era solo un'avventura per lei. Era il suo modo di riempire un vuoto emotivo che apparentemente io non riuscivo a colmare. Questa consapevolezza mi fece ancora più male della relazione stessa. Venivo sostituita. Non solo fisicamente, ma anche emotivamente. Era come se non fosse più abbastanza. Come se la vita che avevamo costruito insieme non fosse sufficiente. E nonostante i suoi tentativi di apparire amorevole a casa, potevo vedere le crepe. Vedevo il senso di colpa che la opprimeva, ma era troppo avanti per tornare indietro. Ma anche con tutto questo non era pronto ad affrontarla.
non ancora. Volevo essere calciolata. Volevo essere sicuro che quando sarebbe arrivato il momento, avrei avuto tutto il potere nelle mie mani. Niente decisioni affrettate. Niente discussioni accese in cui lei potesse rigrare le cose e farmi passare per il cattivo. No more. Dovevo essere sicuro che quando avrei colpito, sarebbe stato definitivo. Nel frattempo, ho interpretato il ruolo del marito ignaro. Mantenevo le cose il più normali possibile per il bene dei bambini. Aiutavo Lilia a fare i compiti. Accompagnavo sarà agli allenamenti di calcio e facevo tutte le cose paterne che avevo sempre fatto. Non potevo ancora far vedere loro le crepe del nostro matrimonio. Erano troppo giovani per capire il tipo di tempesta che si stava preparando e non avrei permesso che le azioni di Emma distruggessero il loro mondo. Non prima di essere pronta a far la mia mossa. Ma ogni giorno diventava sempre più difficile continuare a recitare. E volta che vedevo Emma al telefono, sapevo che probabilmente stava messaggiando con David. Ogni volta che lavorava fino a tardi o usciva con gli amici, sapevo dov'era veramente. E questo mi uccideva. Mi sdraiavo nel letto accanto a lei. Sapendo che era appena tornata da una scopata con un altro uomo. E dovevo fingere che tutto andasse bene. Non era solo la rabbia mangiarmi vivo. Ma il senso di tradimento a tutti i livelli. Avevo affidato tutto a questa donna. Il mio cuore. La mia vita. I miei figli. E in cambio, lei si stava concedendo a un altro uomo. Avrei potuto affrontarla in quel momento. Sbatterle tutto in faccia. Ma non lo fece. Rimasi in silenzio. Avevo bisogno di più tempo. Avevo bisogno di pianificare la mia vendetta. E così? Ho aspettato. Ho guardato. Ho preso tempo. A ogni mossa di Emma. Io ero lì. Diu passi avanti a lei. A raccogliere altre prove. A lasciare che si scavasse la fossa senza nemmeno rendersene conto. Non li avrei permesso di uscirne indenne. Quando sarebbe arrivato il momento, avrebbe pagato per ogni bugia, ogni segreto, ogni tradimento. Una volta deciso di giochiare a lungo, sapevo che non potevo lasciarmi sfuggire nulla. Emma doveva credere di avere il controllo. Di avermi ingannato. Così? Ho recitato la mia parte. Un marito amorevole e attento che non aveva la minima idea di cosa stesse facendo sua moglie. Non era facile. Ma dovevo renderlo credibile. Sono rimasto paziente. Le ho dato spazio quando ne aveva bisogno. Ho fatto finta che le sue noti in bianco non mi dessero fastidio. Ho persino iniziato a parlare del suo lavoro, chiedendole come andavano le sue riunioni. Ogni volta che mi mentiva apertamente. Sorridevo e annuivo. Ma dentro di me era come gettare benzina sul fuoco. Ma non me ne stavo con le mani in mano a lasciare che la facesse franca. Dietro le quinte. Stavo mettendo tutto in moto. Per prima cosa, iniziai a trasferire del denaro su un conto privato. Niente di troppo ovvio. Solo piccole somme qua e là. Non volevo lasciarmi vulnerabile quando la situazione sarebbe precipitata. Sapevo che avrei avuto bisogno di una rete di sicurezza finanziaria. Una volta che avessi deciso di divorziare, ho continuato a raccogliere prove.
Ogni messaggio. Ogni chiamata. Ogni maledetto dettaglio della sua relazione con David. Salva e tutto. Screenshot. Email persino foto. Volevo essere sicuro che quando sarebbe arrivato il momento. Non ci sarebbe stato modo per LND negar. Non avrebbe potuto distorcere la storia o farla vittima. Avevo le ricevute e le avrei usate. Una delle cose più intelligenti che ho fatto è stata assumere un avvocato divorzista all'inizio. Mi sono consultata con lui in segreto. Gli ho raccontato tutto e lui mi ha illustrato il miglior piano di attacco. Non si trattava solo di uscire da matrimonio. Ma di assicurarsi che non venissi fregato durante il processo. Mi aiutò a mettere a punto un piano. E parte di questo piano riguardava la tempistica. Decidemmo di aspettare, di costruire il caso fino a renderlo in attachabile. E poi di presentarle i documenti per il divorzio quando meno se lo aspettava. Ma qui che le cose si fanno interessanti. Sapevo che David aveva una moglie? Rachel. La avevo vista in giro alle funzioni scolastiche. Alle riunioni della Associazione Genitori, quel genere di cose. Sembrava abbastanza gentile. Un po' distante. Ma ci può biasimarla? Era sposata con un uomo come David. Pensavo che meritasse di sapere la verità. Ma non avevo intenzione di lanciarle una bomba all'improvviso. No more. Dovevo essere più strategico. Avevo bisogno di lei dalla mia parte. Inizia a organizzare incontri di gioco per i nostri figli. Con i figli di Rachel, che frequentavano la stessa scuola. All'inizio era una cosa informale. Ci acciravamo mentre i bambini giocavano. Niente di troppo approfondito. Volevo guadagnarmi la sua fiducia. Farla sentire a suo agio con me. Lentamente, ho iniziato a lanciare piccole allusioni qua e là. Cose sottili, come Emma ultimamente lavora spesso fino a tardi con David. Deve essere estenuante per loro. Oppure, è buffo come il lavoro possa spingere le persone in direzioni diverse. Nulla di troppo ovvio. Ma abbastanza per piantare un seme di dubbio nella sua mente. Vedevo le ruote girare. Anche se all'inizio non diceva molto. Non ci vuole molto prima che Rachel iniziasse a insospettirsi. Lo si capiva dal modo in cui guardava il telefono quando David non c'era. O dal modo in cui il suo sorriso vacillava quando parlavo di lavoro. Sapevo che stava iniziando a mettere insieme i pezzi. Ma le serviva la spinta finale. E fu allora che le dicio di cui aveva bisogno. Una prova. Le mostrai alcune delle prove che avevo raccolto. Quanto bastava per confermare le superiori paure e senza sopraffarla. I messaggi tra Emma e David. Alcuni messaggi allusivi. I piani per le camere d'albergo. Non le dissi tutto in una volta. Ma fu sufficiente. Il volto di Rachel impallidì e vidi che lo strazio la colpì come un treno merci. Tuttavia, non ha urlato o pianto. Rimase seduta a fissare lo schermo con le mani che le tremavano. Avevo la sensazione che qualcosa non andasse, ha sussurrato. Ma non volevo crederci. Mi dispiaceva per lei? Davvero. Sapevo cosa stava passando. Anzi, lo stavo passando anch'io. Ma c'era anche una parte di me che era fredda e calcolatrice.
Avevo bisogno che fosse dalla mia parte e per quello che sarebbe successo dopo. Rachel sarebbe stata la mia arma segreta. E insieme, li avremmo rasi al suolo entrambi. Non volevo solo far un taglionetto. No, sarebbe stato troppo facile. Volevo che soffrissero come avevo sofferto io. Che sentissero il peso del loro tradimento schiacciarli come aveva fatto con me. Il divorzio non era sufficiente. Smascherarli. Fare in modo che tutto il mondo li vedesse per quello che erano veramente. Questo era il mio scopo. Mesi di preparazione avevano portato a questo momento. Io, Erencia, e l'avevamo pianificato attentamente ogni mossa, ogni parola, ogni dettaglio. Sapevamo esattamente cosa stavamo facendo. Emma e David pensavano di essere al sicuro. Che la loro piccola storia fosse ancora nascosta nell'ombra. Emma noi stavamo per trascinarla alla luce. E non ci sarebbe stato modo di tornare indietro. Tutto è iniziato con il nostro anniversario. 10 anni di matrimonio. 10 anni di matrimonio. E lei non se lo aspettava nemmeno. Le ho proposto di fare un weekend romantico per riallacciare i rapporti. Le fece un bel po' di complimenti. Fiori. Un biglietto dolce. Quello che avrebbe voluto sentirsi dire. Potevo vedere il senso di colpa nei suoi occhi quando ha tirato fuori il argomento. Esito un attimo. Probabilmente cedendosi come avrebbe fatto a destreggiarsi tra me e David quel fine settimana. Ma accetto. Come poteva dire di no a un marito affettuoso che voleva riaccendere la fiamma? Nel frattempo, Erencia mette in moto le cose per conto suo. Fece in modo che David partisse per un viaggio di lavoro. Cosa cui Emma era ormai abituata. Era quasi troppo perfetto. David non ci avrebbe pensato 2 volte. Scegliamo un hotel non troppo lontano, dove si sarebbero trovati a loro agio a sgattagolar. Come avevano fatto tante volte in passato. La scena era pronta. La sera del viaggio. Tutto andò al suo posto. Io ed Emma ci sistemammo in albergo. Emma non avevo intenzione di passare un solo minuto con lei. Erencia el avevamo tenuto d'occhio David ed Emma e sapevamo esattamente dove sarebbero finiti. Inventai una scusa a Emma. Dicendo che dovevo occuparmi di una telefonata di lavoro. Sgattaiola è fuori dalla stanza. Il cuore mi batteva forte. Ma la mente era lucida. Era questo il momento. Erencia mi aspettava nella olta e l'albergo quando arrivai. Ci scambiamo un cenno silenzioso. Sapendo entrambi cosa stava per accadere. Ci dirigemmo verso la stanza dove David ed Emma avrebbero dovuto incontrarsi. Con la adrenalina che mi scorreva nelle vene. Avevo la macchina fotografica pronta. Non c'era verso di farli uscire da questa situazione a parole. Aspettammo per un'eternità in quel corridoio. Mi tremavano le mani. Ma non per la paura. Per la rabbia. Per i mesi passati a trattenere questa merda. Per aver fatto finta che tutto andasse bene e mentre loro ci scopavano alle spalle. E poi li abbiamo visti. Emma e David arrivarono separatamente come facevano sempre. Prima David, poi Emma, si infilarono nella stanza del belgo come se fosse il loro parco giochi privato. Non avevano la minima idea che tutto il loro mondo stava per crollare.
Io erencia al concedemo loro qualche minuto per sistemarsi. Il tempo necessario perché abbassero la guardia e si sentissero al sicuro. Poi, senza preavviso, irrompemmo nella stanza. L'espressione dei loro volti era impagabile. Gli occhi di Emma si spalancarono per lo shock. La sua bocca si aprì e si chiuse come un pesce in cerca d'aria. David si bloccò completamente, ammutolito. Non ebbero nemmeno il tempo di coprirsi adeguatamente. Era un istante perfetta della loro patetica vita segreta. Vedevo il panico di Emma che si rendeva conto di ciò che stava accadendo. Emma era troppo tardi. Mi assicurai che la telecamera riprendesse ogni secondo. Mantenni la voce fredda, distacciata. Mentre parlavo. Sorpresa. Lo sapevo da tempo. Emma. Sapevo tutto. Cercò di balbettare qualche scusa. Emma non mi interessava. Il tempo delle bugie era finito. Il suo viso era pallido. Le sue mani tremavano. Non riusciva nemmeno a guardarmi negli occhi e allora capì che era finita. Sapeva che il ghiaccio era finito. Non c'era modo di cavarsela. Era stata catturata e non c'era più nulla da dire. Anche rencia al rimase lì in silenzio. Con un'espressione glida come la mia. David aveva un'espressione ridiciola. Da cerbiato. Come se non riuscissi a credere che stessi accadendo. Onestamente. Credo che fosse più preoccupato di quello che avrebbe fatto rencia al chiede il fatto che io fossi lì a registrare tutto. Mi assicurai di registrare tutto. Ogni parola. Ogni reazione. Ogni momento della loro umiliazione. Emma riusciva malapena a parlare e quando cercò di aprire la bocca. La interrupì con un gesto della mano. Risparmiati. Disi. Con la voce più fredda che avessi mai sentito. Non devi spiegare nulla. In quel momento. Sentì uno strano senso di calma invadermi. Mesi di rabbia. Dolore e tradimento mi avevano portato a questo punto, e ora che ero qui. Ora che li avevo smascherati. Mi sentivo distacciata. Mi ero preparata a questo momento per così tanto tempo che quando finalmente accade. Fu come guardare la vita di qualcun altro svolgersi davanti a me. Non c'erano urla, né grida, né drammi. Solo la fredda e dura realtà di ciò che avevano fatto. Messa a nudo per tutti non. Emma rimase lì. Conglata sul posto. Mentre Devi cercava di trovare le parole. Cercando di salvare un briciolo di dignità. Emma non c'era nulla che potessero dire o fare per cambiare quello che era successo. Io erencia el uscimo da quella stanza d'albergo senza dire un'altra parola. Non avevamo bisogno di restare e a guardarli mentre cercavano spiegazioni o imploravano il perdono. Avevamo quello per cui eravamo venuti. La prova. Non potevano più negare. La verità era venuta a galla e non ci si poteva più nascondere. Quando ce ne andammo. Sapevo che questo era solo l'inizio. Il divorzio sarebbe stato il prossimo e con le prove che avevo. Emma non aveva alcuna possibilità. Emma in quel momento. Uscendo da quella stanza d'albergo. Mi sentivo come se avessi già vinto. Dopo quella notte in albergo. Sapevo che non sarebbe passato molto tempo prima che Emma tornasse strisciando.
cercando di salvarecchio c'è era rimasto della sua vita distrutta. E di sicuro. Qualche giorno dopo? Venne da me. Con gli occhi rossi e gonfi per il pianto. Implorando il perdono. Jack, ti prego. Signor Zaffa. In piedi nella nostra cucina. Il luogo dove eravamo soliti condividere I pasti. Ora un campo di Battaglia per I resti spezzati del nostro matrimonio. È stato un errore. Non avevo le idee chiare. Ti amo ancora. Possiamo sistemare tutto. Le sue parole sembravano vuote. Un errore. Una relazione di un anno. Diversi alberghi. Viaggi segreti e un conto in banca nascosto. Non era un errore. Era un tradimento deliberato. E el amore? Qualsiasi amore avessimo condiviso una volta. Era stato cancellato nel momento in cui aveva deciso di concedersi a qualcun altro. La guardai. Provando solo un freddo distacco. Non hai commesso un errore. Emma. Hai fatto una scelta. Ogni volta che ti sei incontrata con lui. Ogni bugia che hai detto. È stata una tua decisione. Non mi amavi allora e dubito che tu mi ami adesso. Il suo volto si accartocciò. Emma non mi importava. Non le avrei permesso di rientrare nella mia vita con scuse e lacrime di coccodrillo. Non si trattava più di perdono. Si trattava di chiudere e di conseguenze. Frugare nella tasca della ghiaccia. E tirai fuori I documenti del divorzio che portavo con me da giorni. E l'espressione del suo volto quando gli eliporsi fu quasi soddisfacente. Shock, incredulità, orrore. Tutto passò in un attimo sui suoi lineamenti. Firmali, dissi, con voce ferma. Abbiamo finito. Abbassò lo sguardo sui fogli con le mani che le tremavano. Jack, ti prego. Non farlo. Possiamo risolvere la situazione. Andrò in terapia. Farò tutto quello che vuoi. Scossi la testa. Non c'è più niente da risolvere. Hai ucciso il nostro matrimonio e non mi interessa cercare di rianimare qualcosa che è già morto. Non discutiva più. Rimase lì. Stringendo I documenti del divorzio come se fossero una ancora di salvezza che non riusciva ad afferrare. Mi voltai e uscì dalla cucina, lasciando la sola con il disastro che aveva creato. Le conseguenze sono state rapide. Anche rencia al non perse tempo. Il giorno dopo chiese il divorzio da David. Lo scandalo si diffuse a macchia d'olio nella nostra cerchia sociale e ben presto tutti sapro cosa era successo. David perse il lavoro. A quanto pare, andare a letto con la moglie di un collega non è esattamente il massimo per la reputazione aziendale. Per quanto riguarda Emma, la sua posizione sociale fu cancellata. I nostri amici comuni presero le distanze da lei e le voci sulla sua relazione la seguirono ovunque andasse. Era quasi poetico. Mentre io ero stato lasciato migliato e tradito, ora erano Emma e David a ricevere la pubblica vergogna. Il loro piccolo segreto era stato svelato a tutti e non ci si poteva più nascondere. Emma, la cosa più importante per me non erano I pettegolezzi o le reputazioni rovinate. Erano I miei figli? Lily e Sarah. Non avrei permesso a Emma di trascinarle in questo pasticcio. Avevo raccolto prove più che sufficienti per assicurarmi l'affidamento completo e. Quando arrivò il momento delle udienze in tribunale,
fu esattamente quello che accade. Il giudice non batecchio prima di assegnarmi la custodia esclusiva di entrambi i nostri figli, adducendo l'infidelità e la mancanza di stabilità di Emma. Guardare il volto di Emma, mentre il giudice leggeva la decisione, è stato un momento che non dimenticherò mai. Sembrava devastata. Come se tutto ciò a cui aveva lottato per aggrapparsi stesse schifolando via. E in un certo senso era così. Aveva perso me. Aveva perso la sua posizione sociale e ora aveva perso la cosa più importante di tutti i nostri figli. Emma non era più un mio problema. Avevo combattuto e vinto la mia battaglia e ora era tempo di andare avanti. Quando tutto fu detto e fatto, mi trova dall'altra parte della tempesta? Vittorioso. L'accordo di divorzio era andato esattamente come previsto. Avevo conservato la casa di famiglia, il luogo in cui Lily e Sara erano cresciute. Il luogo che conservava ancora gli equi di un tempo in cui la vita sembrava completa. Avevo ottenuto la custodia primaria delle mie figlie, assicurandomi che sarebbero rimaste con me. Lontano dal caos che Emma aveva causato. Emma? Le rimasero gli avanti. Un piccolo appartamento e il diritto di visita. Tutto ciò che pensava di conservare. Lo prese. Non si trattava solo dei soldi o della casa. Emma del fatto che aveva gettato via la sua famiglia per niente. Avevo trascorso mesi a prepararmi. A preparare il terreno per la mia vittoria. Ed era stato ripagato. Dal punto di vista finanziario ero al sicuro. Emma soprattutto nero uscita vincitrice dal punto di vista emotivo. Non ero solo sopravvissuta al tradimento. Emma aveva recuperato la mia vita. Ogni prova. Ogni mossa fredda e calcolata. Alla fine era falsa la pena. Mi ero assicurata che non sarei stata io a raccogliere i cacci. Emma? Invece? Ha lottato. Dopo che la relazione è diventata di dominio pubblico. È stata ostracizzata e lasciata sola ad affrontare le conseguenze delle sue azioni. Desidera fuori dai ghiacci. La sua vita era in rovina dopo aver perso il lavoro e il matrimonio. Per lei non era stato altro che un'eccitazione temporanea. Una distrazione del vuoto che sentiva. E ora doveva convivere con quel vuoto. Isolata e costretta a capire dove avesse sbagliato. Non era più un mio problema. Non ho avuto rimpianti. Il dolore che mi aveva causato era reale. Emma lo era anche la forza che ho trovato nel ricostruire la mia vita. Mi concentra sull'essere un padre per Lily e Sara. Assicurandomi che sapessero di essere amate e protette. Il tempo che trascorrevo con loro era la parte più importante della mia giornata e vederle crescere. Vederle ridere e giocare mi dava il senso dello scopo che pensavo di aver perso. Per la prima volta dopo tanto tempo. Ricominciai a fidarmi di me stessa. Mi resi conto che il tradimento di Emma non mi aveva spezzato. Emma mi aveva reso più forte. Era uscita da quel incubo con la mia dignità intata. Cosa che Emma non avrebbe mai potuto dire di sé. Era stata ridotta a un'ombra della donna che conosceva un tempo. Una persona che cercava disperatamente di ricostruire una vita che aveva distrutto da sola. Alla fine. La mia vendetta non consisteva nel distruggere lei. MANF reclamare ciò che aveva cercato di togliermi. Il mio senso di sé. La mia fiducia.
il mio futuro. Giocando a lungo. Rimanendo paziente e calcolatrice. Non ho solo vinto il divorzio. Ho riconquistato la mia vita. Avevo dimostrato a Emma che il suo tradimento non era la fine per me. Ma l'inizio di qualcosa di meglio. Condivido questa storia non perché sia orgogliosa di ciò che è successo. Ma perché voglio che gli altri sappiano che si può uscire dall'altra parte. Un tradimento del genere sembra destinato a farti appesi. Ma se sei intelligente, se rimani concentrato, può ricostruire. Potete recuperare la vostra vita. Proprio come ho fatto io. Alla fine. La sua caduta non è stata la mia vittoria. Ma la sua. Perché la scelta lei. Io ho solo fatto in modo che non potesse trascinarmi a fondo con lei. È passato un anno da quando è successo tutto, e ho pensato di aggiornarvi. Sono cambiato molto cose nella mia vita e onestamente non avrei mai pensato di trovarmi in un posto così bello dopo tutto quello che è successo. Se un anno fa mia festa detto che ne sarei uscita più forte, più felice e più in pace. Probabilmente non enam avrei increduto. Innanzitutto, me la sono cavata bene, meglio di quanto mi aspettassi a dire il vero. Dopo che il polverone sia posato, mi sono concentrato sulla ricostruzione della mia vita. E questo significava mettere tutte le mie energie nell'essere il miglior padre possibile per Lily e Sarah. Tra l'altro, stanno entrambe benissimo. Si sono adattata ai cambiamenti molto più velocemente di quanto pensassi. Credo che la stabilità di rimanere nella casa di famiglia le abbia aiutata e mi sono assicurato che sapessero di essere amata. A prescindere da tutto. Emma, come avrete capito, non fa più parte della nostra vita. Ha il diritto di visita. Ma i rapporti tra lei e le ragazze sono stati ed irpocciotesi. Non la incoraggio né la scoraggio. Lascio che siano loro a prendere le proprie decisioni. Al momento, non sono molto interessata a passare molto tempo con lei. Credo che stiano ancora elaborando tutto. Emma stia cercando di rimettere in sesto la sua vita. Ma da quello che ho sentito, non stia andando molto bene. Stia ancora affrontando le conseguenze della relazione e non sembra che abbia fatto molti progressi. Per quanto mi riguarda, sono andata avanti. Non mentirò. Ci sono stati giorni difficili. Giorni in cui ho sentito il peso di tutto quello che era successo. E mi sono chiesta se mi sarei mai sentita di nuovo normale. Ma con il tempo ho iniziato a guarire. In realtà mi sto vedendo con qualcuno. Stiamo insieme da qualche mese è stato bello. Non voglio entrare troppo nei dettagli. Ma lei è stata una boccata di aria fresca nella mia vita. Non ci sono drammi. Né segreti? Solo onestà e sostegno. C'è esattamente ciò di cui avevo bisogno. Il lavoro è stato costante e mi sono concentrato maggiormente sul futuro. Ho risparmiato, pianificato alcuni viaggi con le bambine. E ne abbiamo fatto uno al mare e vedere ridere e giocare sulla sabbia senza preoccuparsi di nulla. È stato uno dei momenti più belli che abbia vissuto da molto tempo a questa parte. Voglio dare loro l'infanzia che si meritano che non sia offuscata dal disordine del passato dei loro genitori. Guardando indietro. Non rimpiango il modo in cui tutto si è svolto. Semmai ne sono grata. Mi ha costretto a rivalutare la mia vita. A concentrarmi su ciò che conta davvero. Il tradimento di Emma mi ha fatto molto male. Ma non mi ha definito.
mi ha dato la possibilità di ricostruire, di uscirne più forte e di dimostrare alle mi figlie. C. A prescindere da ciò c'è la vita ti riserva, può sempre superarlo. Quindi sì, sto bene. Meglio di quanto pensassi possibile un anno fa. Grazie a tutti coloro che hanno seguito la mia storia e mi hanno offerto il loro sostegno. Mi ha aiutato più di quanto immaginiate. Se state vivendo un'esperienza simile, sappiate che la situazione migliora. Dovete solo continuare ad andare avanti.